Oggi parliamo di toni e semitoni, di intervalli, di distanze tra due note. I toni e i semitoni sono le due possibili distanze, quindi i due possibili intervalli che troviamo nei gradi congiunti di una scala, nei gradi vicini di una scala. Ok, vediamo di entrare un pochino più nel dettaglio, sempre in maniera molto pratica. Abbiamo parlato di scale e anche in altri video abbiamo parlato di scale, di rapporti che vengono mantenuti tra una nota e l'altra per far sì che le scale siano corrette. Mi riferisco in particolar modo magari al video della tonalità, se vi capita, quello vi può essere d'aiuto. Cosa vuol dire mantenere questi rapporti? Allora, vuol dire che le varie scale su cui viene costruita la musica, e qui non ci addentriamo su tutte le scale, prendiamone una sola in particolar modo, così per cercare di capire maggiormente. Comunque, le scale, ripeto, devono mantenere dei rapporti per far sì che siano corrette dal punto di vista dell'esecuzione melodica poi che viene elaborata oppure variata a seconda della scala. Mi fermo dal punto di vista teorico-verbale ed entriamo un pochino più nel pratico. Ci può essere di grandissimo aiuto vedere la tastiera. Allora, io l'ho in fianco, ovviamente. Vi metterò però anche in visione una porzione di tastiera per far sì che la cosa sia più chiara possibile. La scala che prendiamo come esempio, diciamo che è la scala di base, quella che è più semplice da analizzare, che ci dà veramente la possibilità di capire cosa sono questi toni e questi semitoni. Prendiamo la scala maggiore e la scala di Do maggiore, cioè la sequenza che tutti conosciamo di Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. Quindi la sequenza delle note cosiddette naturali, senza alterazioni. Vi ho detto che vi faccio vedere la porzione proprio di tastiera per cercare di capire meglio. Noi proprio continuiamo questo aspetto ancora teorico prima di entrare negli esempi sonori per capire. La tastiera è sicuramente lo strumento che mette in evidenza sia i toni che i semitoni, in maniera molto chiara. Cioè, voi adesso osservatela con attenzione questa porzione. La porzione che vedete, anche evidenziata bene, va da Do a Do. Quindi avete questa sequenza della scala di Do maggiore, le note cosiddette bianche del pianoforte. Io vi ho detto che i toni e i semitoni all'inizio sono gli intervalli per gradi congiunti di una scala. Quindi voi dovete andare ad analizzare adesso non una singola nota, ma la distanza tra una nota e l'altra. Ad esempio, Do, Re, poi Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. Come faccio a capire dove sono i toni e dove sono i semitoni? Guardate i tasti neri. Ve lo sarete già chiesto da soli, vi siete già dati la risposta, perché sapete già la risposta, ma perché non ci sono tutti i tasti neri così come ci sono tutti i tasti bianchi? Perché? Perché alcune volte c'è un tono come distanza e alcune volte c'è un semitono. Il tono è la distanza tra due note vicine che ha un suono intermedio. Il semitono è la distanza tra due note vicine che non ha un suono intermedio. Questo come termine generale. Se guardo la tastiera, vedo ad esempio, io ve lo eseguo qui e voi lo vedete, tra Mi e Fa non c'è un tasto nero, non c'è un suono intermedio, quindi è un semitono. Tra Re e Mi c'è un suono intermedio, posso andare su questo tasto nero, quindi Re, Mi è un tono. Ribadiamo il concetto? I toni sono le distanze, gli intervalli tra due suoni congiunti che possiedono un suono intermedio. Il semitono no, è la metà di un tono. Detto i soldoni in maniera chiara. Quindi la progressione di una scala maggiore prevede due toni, un semitono, tre toni e un semitono. Se voi analizzate da Do a Do, vedrete che proprio Do, Re è un tono, Re, Mi è un tono, Mi, Fa, semitono, Fa, Sol, La, Si
sono toni, si, do e un semitono. Quindi io posso suonare tutte le melodie che voglio, se sono in maggiore, partendo dalla nota che voglio, basta che io riesca sempre a costruire questa sequenza di toni e semitoni. 2 toni, un semitono, 3 toni, un semitono. Parto da do, da re, da mi, non ha importanza, ma i rapporti devono essere questi. 2 toni, un semitono, 3 toni, un semitono. Credo di avervi sufficientemente riempito la testa di concetti. Adesso entriamo nell'aspetto magari anche pratico. Come sempre noi ci chiediamo, ma toni e semitoni, così come ci è capitato anche per altri argomenti, ma come faccio io a riconoscerlo? Come faccio a sentire? Posso sviluppare di più l'orecchio per poter percepire queste cose? Allora, come già vi ho detto anche ad esempio per le alterazioni, sia per i toni che per i semitoni, non è che io ogni volta che sento una melodia sto a analizzare, allora questo alla distanza è un tono, un semitono, scorre la melodia, appunto, e stop. Quando però ci sono magari dei passaggi, diciamo un po' ostinati, magari allora, ad esempio, con i semitoni, se avverto un effetto cromatico, ricordatevi ad esempio la lezione che abbiamo fatto su accidenti e alterazioni, la numero 1, era proprio su quello, sul cromatismo. Quando i semitoni sono messi in abbondanza uno vicino all'altro, ecco che l'orecchio li può percepire. Un'altra possibilità, e quindi adesso usciamo dal già fatto, ma entriamo in qualcosa di nuovo, è molto utilizzata nelle canzoni. Le canzoni, tante canzoni, utilizzano un espediente, alcune volte con ottimi risultati, altre volte magari un po' meno, ma sicuramente molto frequente, di farvi sentire le frasi, i ritornelli, quindi la melodia che voi percepite, le parole sotto possono cambiare, ma la melodia delle frasi e dei ritornelli che ricorre, e nella seconda parte delle canzoni, spesso, ve le ripropongono alzandole, o di un tono o di un semitono. Questa è una pratica molto ma molto frequente. Se non ve ne siete accorti o non ci avete fatto caso, adesso proviamo a fare degli esempi insieme. Sentire, analizzare e poi andare magari a curiosare anche autonomamente. Io vi prenderò 2 canzoni, 2 esempi. Parto da Celeste Nostalgia di Riccardo Cocciante e vorrei farvi sentire la prima frase, un pezzettino proprio minuscolo. Se riuscite, memorizzate proprio la partenza, la prima nota. Attenzione, 10 secondi di Celeste Nostalgia. Avevi ragione tu, mia cara, la vita non dura mai una sera. Avete sentito? Memorizzata? La prima nota? L'avete tenuta presente? Ve la ricordate? Ecco, questo è l'inizio della canzone. Poi la canzone si evolve, passa e va. Vi ripropone poi la stessa melodia nella seconda parte, ma alzandovela di un semitono. Volete sentirla? A voi! Vederti un istante sopra un treno, partire su un altro, andar lontano. Se vi siete resi conto, se l'avete sentito, se l'avete percepito, allora la prima, la seconda, prima mi la si do si la sol, la seconda fa si do si la. È vero, adesso vi parlo io, magari uno dice, beh sì, forse, qual è il metodo migliore per rendersene conto? Ve li unisco, vi faccio sentire una dopo l'altra, la prima e la seconda frase, quindi le metto una vicino all'altra, i tempi ovviamente non sono quelli effettivi della canzone, ma la resa adesso del salto e della crescita di un semitono ve ne accorgete di sicuro. A voi le 2 frasi. Avevi ragione tu, mia cara, la vita non dura mai una sera. E vederti un istante sopra un treno,
partire su un altro, andar lontano. Quindi, senza che intervenisse la mia voce, il parlato, vi siete ovviamente resi conti. Questa è una pratica, una tecnica molto ma molto frequente. Alzare dà un effetto anche un po' più di enfasi. Ci sono tante canzoni, spesso i cantanti che utilizzano, quindi i cantanti o gli autori o cantautori, se sono la stessa persona, sfruttano molto anche le loro doti. Insomma, alzare di un semitono o di un tono per un cantante non è una cosa da poco, quindi la voce deve essere in grado di fare questa salita, perché ovviamente il registro glielo deve consentire. Ho detto che vi facevo fare anche un altro esempio, facciamo un altro altrettanto famoso, forse anche più famoso, e qui andiamo subito a sentire. Prima partiamo dalle due frasi. La canzone in questione è Acqua azzurra, acqua chiara. Battisti, conosciutissima, quindi non vi dico assolutamente niente. Partiamo proprio dalle due frasi, messe subito vicino, così le sentite immediatamente. Qui per par condicio vi ho preso questa perché la seconda frase, quindi la seconda parte, sale di un tono, non di un semitono. Così abbiamo fatto sia per uno che per l'altro. E adesso ascoltate, prima versione di partenza e poi quando sale di un tono la stessa frase melodica, ma ovviamente con un andamento diverso perché è in un altro momento della canzone. A voi. Ogni notte ritornar per cercarla in qualche bar, domandare ciao che fai e poi uscire insieme a lei. Ma da quando ci sei tu tutto questo non c'è più. Sono le 4:30 ormai, non ho voglia di dormire. A quest'ora cosa vuoi? Mi va bene pure lei. Frasi sentite? Sentite la crescita, quindi l'aumento dell'altezza del suono. E adesso sentiamo se anche il ritornello, così insomma una cantatina fa sempre piacere e immediatamente sentiamo anche quello. Vi ho abbinato quindi anche il momento del ritornello con l'altezza iniziale della canzone e poi la variazione salendo di un tono. A voi anche il ritornello. Acqua azzurra, acqua chiara, con le mani posso finalmente bere. Acqua azzurra, acqua chiara, con le mani posso finalmente bere. Completati anche gli esempi. Quindi, teoria, diciamo pratica, fatta da altri, ma sentita dalle nostre orecchie, hanno completato quella che è la possibilità di conoscenza in questo breve momento di incontro dei toni e dei semitoni. Vi ho detto, è una pratica molto frequente quella che vi ho appena fatto sentire. Ne potete trovare tantissimi esempi. Un altro cantante che utilizza molto spesso è Baglioni, e tu come stai, ad esempio, può servire come suggerimento, oppure Con te partirò di Bocelli, quello è un altro esempio. Se pensiamo, mi do altri esempi, Giorgia con Come saprei è un altro esempio ancora. Possiamo arrivare fino a Lady Oscar se volete. Lady Oscar, questo cartone animato, anche lui utilizza in questa colonna sonora. Adesso io vi ho fatto un po' di esempi, i più disparati possibili, divertitevi a trovarli anche da soli. Ascoltate, sempre. Alla prossima!